L'idea che vorremmo rivedere i bambini come lo siamo stati forse noi oggi grandi, che magari una cosa come questa realizzata oggi l'abbiamo sognata per tanti anni. Io da spettatore accedo in questo luogo e vedo tante stanze, ma soprattutto tante case, una lì, una qui. In poche parole, questo sito è una città con tutte queste case. Questo sito vorrebbe apparire una città, lo definirei un punto di una speranza di incontro, cioè io è un posto dove vorrei portare i miei amici, cioè ovvero persone già conosciute, così come vorrei incontrare persone che non conosco. La mia idea è incontrare sempre persone nuove, pur avendo la fortuna di conoscerne tante, e vedere se questo nervo per me scoperto, che è questo posto, può essere un nervo scoperto anche per loro, e loro stessi possano a un certo punto ritrovare in loro un qualche cosa che non sanno di avere e che a mio parere può solo farle del bene, cioè in un angolino della loro casa fare un piccolo laboratorio, risistemare le loro cose. Molti di noi hanno la fortuna di avere oggetti familiari che magari vengono buttati via, perché non recuperarli e continuare a farli vivere. Cioè qui ci sono tantissimi oggetti che forse sarebbero finiti buttati via, o il tanto legno che io ho recuperato sarebbe già finito nel fuoco. Abbiamo dei secchi, potremmo dire a testa in giù, cioè che diventano qualcos'altro. Che diventano lampadari. E qui c'è un altro esempio di un tavolo che utilizza lo spazio, si adatta lui allo spazio, e un altro tavolo particolare che è un tavolo comodo con un accesso centrale, che per quanto io so in giro non ce ne dovrebbe essere. Abbiamo una bella stufa nella quale usiamo poi i trucioli della falegnameria per scaldarci. E questo angolo molto particolare, al di là del passaggio a livello con la croce di Sant'Andrea, dove vediamo qui una bajoux, al contrario qui abbiamo due tavolini, quelli tipici da bar magari dismessi, che sono diventati altro in questo caso. Allora, questo è uno degli esempi che si vuole far vedere, ovvero che si pensa sempre che la soluzione dei nostri problemi pratici e sciocchi magari passa attraverso la grande cifra che noi dobbiamo stanziare per poter acquistare certe cose. Sempre con un po' di buona volontà, manualità e un po' di idee, che non guasta averle, uno può adattarsi ciò che ha, magari ce l'ha già in casa e non sa di averlo. E forse, ecco, tornando anche alla domanda di prima, dare degli spunti ad altri di come noi abbiamo recuperato certi materiali può essere anche una cosa importante, utile. Un tavolino, anzi due tavolini che potevano, diciamo, ospitare così 4 persone, che uniti si arriva a 15 persone tranquillamente, ma si può a questo punto lanciarsi e farli ancora più grandi, dipende dalla necessità che si ha. Questo allora è una delle tante cose che si sono volute fare nell'idea comunque di far conoscere questa nostra associazione. Voi vi trovate a Cagliari. Noi siamo via dell'Agricoltura al numero 5. Quindi è una sede aperta a tutti, chiunque potrebbe venirvi a trovare. Normalmente la sera dopo le 5:30-6 c'è sempre qualcuno, e sempre col piacere di farla visitare. Grazie e buona serata. Grazie a voi.